Ciao ragazzi, oggi andremo a aggiornare questo Lenovo G5030 con un SSD. Apriamo il pannello svitando le tre viti. Svitiamo queste tre viti della staffa dell'hard disk. Adesso spingiamo l'hard disk verso sinistra e tiriamolo fuori. Svitiamo le quattro viti laterali della staffa. Adesso montiamo nella stessa posizione l'SSD. Inseriamo l'SSD nella sua sede . Adesso per avviare la chiavetta con il nostro sistema operativo preferito, inseriamola. E dovremo accendere il computer da questo pulsante, con un qualcosa con la punta sottile. Selezioniamo con le frecce della tastiera Boot Menu e premiamo Invio. Adesso potremo selezionare il boot dalla nostra chiavetta. Premiamo Invio. In questo modo partirà il processo di installazione. Grazie per aver seguito il video e alla prossima!